Oggi parliamo di gioielli personalizzati, nello specifico del gioiello Mimosa, un anello che prende ispirazione da un altro gioiello abbastanza simile che la cliente aveva già indossato, perché sappiamo che moltissimi amano girare attraverso i negozi e indossare più anelli prima di giungere ad una conclusione definitiva. Dopo aver indossato svariati gioielli, quello che più si avvicinava al suo desiderio era questo anello di questa azienda, che mi ha sottoposto come immagine e mi ha chiesto, che cosa ne pensassi. Allora, partiamo dal presupposto che l'approccio di produzione industriale è totalmente diverso e differente da quello artigianale. In primis perché l'azienda ragiona in termini economici finanziari, il che significa che, come mi accadeva praticamente quasi sempre, quando mi venivano passati i disegni nel reparto di prototipazione, quindi io personalmente occupandomi di prototipazione dovevo trasformare un progetto, un disegno fatto da uno stilista per realizzare un prototipo, il primo prototipo che poi sarebbe servito alla produzione, alla ingegnerizzazione del gioiello di produzione. Allora io progettavo dando chiaramente una certa durata. Se il gambo di un anello ha uno spessore di 1 millimetro, chiaramente avrà una durata. Se lo spessore del gambo di questo anello fosse stato di 2 millimetri, sarebbe stato un altro. Per l'azienda il problema era: ok, 2 grammi in più su quest'anello, togliamoli, è ovvio, no? Perché 2 grammi moltiplicato per, facciamo un esempio, 2000 pezzi, 2 per 2 sono 4 kg di oro, 4 kg di oro, 50.000 euro, che un prezzo medio, ok, 5 per 4 sono 20, sono 200.000 euro. 200.000 euro su un solo modello moltiplicato per tutti i modelli, voi potete immaginare di quanto l'esposizione finanziaria dell'azienda sarebbe stata, in termini proprio economici, dal punto di vista proprio degli interessi. E quindi, che interesse ha l'azienda a mettere 2 grammi in più per anello? Sarebbe stato nell'interesse del cliente, ma non di certo nel business planning dell'azienda. Così l'artigiano non si pone questo problema, perché sa benissimo che progettare un gioiello esclusivo significa prendersi cura soprattutto di questi aspetti. La griffe non può essere più sottile di un tot, perché si sa benissimo che una griffe più sottile di 6 decimi di millimetro porterebbe a dare una vita a quel gioiello massima di 10-15 anni. Poi dopo questo tempo cominciano a venire via le pietre. L'obiettivo mio personale, soprattutto nelle creazioni personalizzate, è tenere d'occhio tutti questi aspetti che poi sono fondamentali per la durata nel tempo di questo gioiello, soprattutto se parliamo di gioielli che hanno un certo valore, è chiaro, no? Il gioiello Mimosa è stato realizzato grazie a oro bianco, diamanti e smeraldo centrale, taglio ottagonale. Come potete vedere dal progetto, dal rendering, già si vede perfettamente la natura del gioiello, lo spessore del gambo e anche delle griffe. Le tecniche che ho utilizzato per la creazione di questo gioiello su misura sono state la progettazione 3D, la prototipazione, il rendering, la fusione a cera persa e l'incastonatura delle gemme. Il progetto 3D ha permesso a me di poter fare un preventivo super dettagliato, con un margine di tolleranza non superiore all'8, massimo 10%. Questo significa potersi ritrovare alla fine con un prezzo reale, qualcosa di concreto, che non si trasformasse poi in sorprese fuori budget, ma soprattutto ha permesso al cliente di poter fare un paragone concreto tra quello che aveva indossato e quello che invece stava commissionando, perché in fase di progettazione e di prototipazione vengono considerati tutti questi aspetti, quindi diametri, altezza, ed è possibile quindi procedere alla formulazione di un preventivo super dettagliato. Un altro aspetto che il cliente ha potuto valutare in fase di progettazione è stata proprio la posizione e la disposizione di tutti i castoni intorno allo smeraldo, che dal modello originale che aveva visto in questa gioielleria risultavano essere posizionati in maniera random, casuale, e che lei invece successivamente ha rivalutato, perché la posizione più simmetrica le donava una sensazione più armonica, più bilanciata, e quindi abbiamo scelto tra il primo progetto
con una posizione più disordinata dei castoni e il secondo progetto invece in una posizione molto simmetrica, nel scegliere la seconda soluzione piuttosto che la prima. La considerazione principale che mi viene da fare in questa creazione è che, a differenza del gioiello narrativo dove c'è un coinvolgimento soprattutto emotivo, nel gioiello personalizzato è molto più pragmatico, si entra nel merito delle questioni strettamente legate ai materiali, alla geometria e al costo generale del gioiello, quindi è tutto più veloce, più semplice e snello dal punto di vista non solo creativo ma anche tecnico. Un altro aspetto molto importante è che ecco, il mio processo permette a chiunque di poter fare delle valutazioni su qualcosa di concreto che sta indossando in tempo reale. Nonostante abbiamo scelto come riferimento l'immagine di un gioiello industriale prodotto in migliaia di pezzi, poi alla fine ogni mia creazione è sempre un gioiello unico e ripetibile, proprio dal punto di vista intrinseco dei materiali, degli spessori che doneranno a questo gioiello una vita estremamente più lunga di quella che viene tenuta in considerazione dal processo industriale, perché il processo industriale vuole che fra 10 anni tu debba comprare un altro gioiello. Io invece preferisco che non ci si rivede per quel gioiello, ma che ci si rivede per altri gioielli. Per qualsiasi domanda, informazione o approfondimento contattatemi, io sarò felice di potervi assistere. A presto, grazie.